So 6 ore e mezzo, non ta via stella. E a st'ora qui non ta via stella, è l'ora di yoga, è ora di nodi. È l'ora di nudo imparare. Perché è l'ora di... Isabia Antoni. È l'ora di yoga, giochiamo. Ciao a tutti, buonasera, ringraziabili se con noi non ta via stella. E una giocare insieme, una giocare con due squadre, giovani e più anziani di noi. E una giocare in qua squadra in Master Studi Corsi, représenté par Aline Fogacci, Brandon Andreani e Stefano Poli. Siete giunti anche a vostra famiglia o no? Perché No, ci avremo in da retto. Qual è che mi parla di questa squadra d'amici? Quantunque. siamo tutti amici, siamo tutti in master, Stefano in ricerca e noi due per l'insegnamento. Vi siete conosciuti all'Università di Corsica? All'Università di Corsica. E dunque avete deciso di fare una squadra per giocare con noi? No. Brandon conosciamo appena, no? Avete già giocato con noi? Anche Il y a eu recrutage, come si dice quando si parla bene francese. E ti la gioca contro una bella squadra, la squadra Canopé di Corsica, in cui Maria Domenica, Predali, Gian Battisto Paoli, Batti Paoli e Christophe Gallego, on les applaudit. Maria Domenica, due parole non ta Canopé di Corsica. Sì, allora Canopé era l'anziano CRDP che forse gli insegnanti di Corsica conoscono e fammi attrezzi pedagogici un più in lingua e cultura corsa e poi oggi di sicuro siamo un numerico, dunque abbiamo un lavoro a fare in Surumigno e cerchiamo di arrivare per un meglio di sicuro. E d'altronde... Ci avete portato due libri? Sì, l'ultima produzione, dunque i 50 documenti in una collezione qui è per cultura corsa e avvia di lingua che è un manuale di imparare il corso per le scuole di quattresima. Mi interessa a me, Io regalermi di... Ringraziavi. Volentieri, ecco. J'en connais un qui va en avoir l'utilité. C'è una gampa. Ringraziavi di essere con noi e la giocare insieme dunque, ma non su di cominciare. È tempo di salutare la nostra sabiantona Patrizia Gadacega. Salute a tutti. Di chi sei che non avete bisogno, mi si pare, no? Non paravo corso, no? No, ma No. uno l'ha già. Boh, tutto va bene allora. Potremmo giocare a raffica. Ecco. Come tutte le sere, la cominciamo qua a raffica. Ogni squadra scegliete un candidato. Bon, sarà Aline per i giovani, sarà Maria Domenica. Mi pare. Bon. Ci le rispondo il più presto possibile. Se io domando più o meno facile e ogni buona risposta vi porterà 20 punti. Siamo pronti? Allora cominciamo, ascoltate. Chi gran proa di ciclismo è chiamata la Vuelta? Allez, sono i giovani che rispondono. Allora, mi dite. Il Giro di Spagna. Il Giro di Spagna, la Vuelta. C'est une bonne réponse. Allez, una seconda domanda. In che luogo di Corsica si trova un vero tesoro composto a oggetti dell'epica romana? Siete in forma i giovani, allora? Che mi dite? Il tesoro di Lava. E un luogo è un... Un luogo, Lava. Un golfo. Buona risposta, bravi. Attenti, In dell'Egitto antica, qual era il dio di Usole? Allora, Ra. E mica top, c'est la bonne réponse.
Allez, un'altra pa strada. Qual è che ha scritto un lamento di Castagno? Paoli d'Italia. Un lume in faccia. I giovani, chi mi dite? Paoli d'Italia. Paoli d'Italia, c'est la bonne réponse. In 1923, Coco Chanel propugneva il suo primo profumo che era il suo nome. Se aspettate non sono picchia. La giusto sta volta qui, cominciamo mica. Se aspettate così, no. Giole, picchia e poi dopo risponde. Allora, chi mi dite? Un numero 5. Numero 5. C'est un bon numéro. Ça fait 20 points. Canopé di Corsica. Subito. Si picchia Nanzo, si risponde Siamo l'altro. troppo vecchi Allez, noi. Paola Uli mica lì, perché è giudizio giovane. l'ultima domanda. In de Asterix en Corse. O intesimo Asterix, dunque. Chi è un nome dato a un prigioniero corso? Allora, aspettate, Anna risponde. O Gadarinetta Vela Cicix. No, ma di un prigioniero. Allora, chi mi rispondi? Un nome di un prigioniero corso. E... Allora, rispondeva? Dila. Nica o Gadarinetta Vela Cicix. Come? O Gadarinetta Vela Cicix. O Catarinetta Bella CCX. No. Diegelo. Je l'ai dit qui dira Mimi Pugliesi, ou l'osteria di Bonivazzi che aveva ispirato a Goscinny. Dunque, per questa prima prova, non faccio cominciare io, Taetti 20 punti, Canopé, bravi. Meglio che nulla. 100 punti per gli studenti corsi che sono in testa per ora, bravi. Allez, giochiamo a varia via. Dunque, a varia via, in francese, QCM, question à choix. Il y en a deux qui ont suivi. Per ognuna domanda, Patrizia va dare 3 proposte. E avete 20 secondi per rispondere, ma ogni risposta, se la vi porta 20 punti, tutto va bene. Se vi sbagliate, vi gacciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Dunque, e ora comincia. E modessi in negativo. Allora. No, ci firmiamo a zero, E ora comincia con voi. Allora, ascoltate per la domanda e le proposte. Non vale mica Se non bene. fiaschiamo siamo a No, zero. giusto, Fiaschiamo siamo a zero. giusto risponde dopo le proposte di Patrizia. Allora, ascoltate la domanda. Qual è l'autore corso di Figuretti, che sfrutta temi storici da Pasquale Paoli a San Piero Corso, passando di Paleria, tra 3 autori. Tra dunque Bâtiment Frueli, San Piero Sanguinetti o Frédéric Bertocchi. Frédéric Volete Bertocchini. rivletare? Frédéric Bertocchini. Frédéric Bertocchini, buona risposta. Un bello travaglio Ecco. che l'ha fatto Frédéric, che ci impara nella nostra storia antica e anche contemporanea. E le mula saluta Federico, o sentite non Radio Altavrego, faccio commenti di Ballodino, non una radio nazionale. Ecco, tocca a voi, va. Cerchiamo a traduzione di a parola kebab tra. Allora, kebab volevi turco, arrostido, aristido o agnello. Turco, aristido o agnello. O kebab. Aristido. Bravi, risposta 1. È una specie di misto di carne arrestita. E il più famoso è il kebab lula. Hai visto, no? Sarà. Allora, un'altra domanda. Ciao, dico. Ascoltate bene. Qual è che ha scritto un romanzo? The Great Gatsby. Gatsby le Magnifique. Tra. Francis Scott Fitzgerald, Thomas Mann o Ray Bradbury.
Francis Scott Fitzgerald, di sicuro. Francis Scott Ie, Fitzgerald. dalla sicura, ie. Di sicuro. Francis. Come? Ecco. Manco un sbaglio però, eh? Manco un sbaglio. Allora, ultima domanda. In che paese di Ottawa si trova il convento di San Francesco di Istria, eretto in 1591? Allora, Moga e Crogi, Pitretto e Bichija, Kutsa. Dans quel village du Tarn où se trouve le couvent Saint-François d'Istria, érigé en 1591? Maga Croce, eh? Maga? Cosa mi dite? No, no, no. Maga Croge no. No. mica. Primo sbaglio. Ie, Pitretto e Bichija. Ecco. Pitretto e Bichija. Dunque, è un convento su convento San Francesco di Istria, costruito all'Ebigada Vincentello di Istria, che è uno dei conventi che è un meglio conservato, e dunque la prima bedra è stata esposta in 1591. Avete perso 20 punti, ma siete con 100 punti, bravi. Ça s'applaudit. Mais ça revient très fort du côté de la canopée. 80 punti, bravi. Va dire droit par chi glielo di trappola. Abbiamo domandato di preparare una domanda, ben inteso, ti preparato una trappola e ora cominciamo con quelli che sono in rete, parava, Canopée. Di chi sa qui? L'avete fatto un bello regalo o no? Mica sicuro. Ma sono sapientoni quanto Adesso faccio le Faccio pareti. le mura sapere. Le pareti, sì. Dici che legge faccio è semplice per voi. Allora ascoltate me e rispondete giusto. Chi sarebbe un montese? Chi sarebbe un montese? Può essere un Wizzonario. Può essere un Wizzonario. Può essere barretti a fare o no? Può essere parecchio a fare. Allora. Ma che ha prima? Poi sono un vento che si fa montagna, vento montagnolo, un giornale, un Un dizionario. dizionario. Che esce da qui? Chi ne pensate? Vabbè. C'était la bonne réponse. Mi hanno detto era semplice, avete preso 40 punti comunque. Dunque, non ci vuole mica cascare in sta trappola. No, Non me la vedo. ma può. Perché sono forti di nuovo. E io sono forte. Point d'interrogation, suspense. E io penso che potete rispondere. Allora, ascoltatevi. Sotto a che nome si conosce Don Joseph Gensili? Sotto a che nome si conosce Don Joseph Gensili? Potrei mi rispondere? Siete sicuri? Pampajolo. Il Pampajolo? poeta Pampajolo. Buona risposta. Rondone, due parole non ta Pampajolo di la quale? Un po' giù e un po' di famosi violini, compris voi mi rispondi. È uno dei più grandi poeti. Ecco. E ciò che ci faccio? 140 punti, bravi. E non siete tanto lontano, 120, bravi. Una bella partita. Bello io questa sera che continua a dire, anche Chapacap. Attention. On ne dit pas attention, on dit même intention. C'est une énigme. Énigme en 5 indices. Au premier indice, vous gagnez 60 points. Un capital qui peut fondre de 10 points à chaque nouvel indice. Et encore, c'est una proposta, non si perde nulla. Si picchia. Ah, si picchia. Parce qu'après, on a personnalité qui a
41, mica un concorso in 2015. Aspettate il primo indizio, pa 60 punti. Si dice che faccio sempre un muso e devo sta nomina a una canzone portata da un mare e i venti. J'ai la réputation de faire toujours la gueule, la tronche, quoi. Et cette réputation, je la dois à une chanson portée par la mer et les vents. Se voi volete proporre qualcosa, non si perde in onda. Volete proposte se avete un'idea. Non perdete mica punti. Continuiamo. 11 secondi indizio. Come 20 va? secondi, mica di più. Mi piace saltare l'aria da Ugongo a Vanuatu, na giuvato base bagni, è stato anche primo a Faugirui un mondo inuele. Allora, vi potete fare una proposta ben inteso. Jean-Christophe Ruffin. Jean-Christophe Ruffin. Jean-Christophe, ne siete sicuri? Perché non è mica Edo, eh? No, perché non è mica Edo. No, mica sicuro. Continuiamo. Je sais pas s'il y a soufflage, mais il y a mauvais soufflage. Non. Même pas. Ah no, ma c'est une idea, hein, Allora, il terzo indizio, pa 40 punti. Un po' su sta fermo. Dunque, mi stanto come bene, francando le frontiere per testimoniare, mi inframetto in l'affari di altri. Bon, je peux pas en rester en place, donc je gagne ma vie en repoussant les frontières. Je me mêle toujours des affaires des autres. Mais c'est pour la bonne cause, c'est pour témoigner. Una proposta pa 40 punti. Manco un'idea. Pruetti, se t'avete un'idea, pruetti. Indizio 4, come dremadi chi fagia un muso, emo girato in mari e l'oceani. Come dremadio chi fagia un muso, emo girato in mari e l'oceani. Manco un'idea. Avec mon 3 mois, mon 3 mâts qui boudait beaucoup, nous avons bourlingué sur toutes les mers et les océans. Qui è anche più palese. Allez, c'è una proposta o no? No? Allora, Peccato. continuiamo, Laurent. Allez, l'ultima indizio, pa 20 punti soli. Sono stato un presidente di una società di esploratori francesi e mi piacerebbe portare torno qui a me budeuse. Patrick Franceschi. On va la donner. Ben On oui, l'adore, Patrice Franceschi. Franceschi. E Patrice Franceschi ha avuto un premio letterario, un concours di Annuel, première personne du singulier. Donc, Patrice Franceschi, la boudeuse, uso a te, uso dremadi, assai conosciuto, e dunque esploratore, marinaro, dunque scrivano, paracadutista, la fate tutte, e uso sogno useria i riberte con sta boudeuse, intanto a in porto, a regolare i problemi isoli, e penso che da qui a poco da riberte. Ecco. La vita non no? Avete aspettato. Ora appena di più. Ma quantunque avete 140 punti. E quanto avete? 140 punti di nuovo. Egalité perfetta. Tutto sarà giocare a oncu. Ma dica un po', a gata cieca. L'heure est grave, le suspense est à son comble. Chaque bonne réponse, 10 points. Si vous vous trompez, on vous enlève 10 points et on les offre à l'autre équipe. Et on va jouer à Gata Cega. Gata Cega chi è? Ma sapete ciò che è Gata Cega? Mica Patrizia, o io qua Gata Cega. Patrizia Patrizia e Gata Cega quantunque, ma... On ferme les yeux et on écoute. On ferme les yeux et on écoute. Extrait de chanson. Però vi domando o cantautore, o gruppo e o titolo di suono. E ora comincia, quanto a me, per la prima è semplice, ascoltate. Sogno
Qual è che ha picchiato Brandon? Allora, Giancarlo Papi, Universalità. Università di Giancarlo Ça, Papi. ils sont 2 jeunes. 10 punti, bravo! Un altro Italia corso o no? No, ascoltate. Maria Domenica. Dis la News? tu. Allora, tu. News. Ma ce l'ha da un titolo. Il titolo? O titolo non la so mica, ma un gruppo di News, no? No. No? 10 pareti. Somewhere Only We Know di Rakin. Perdete 10 punti. Stechin? Stechin? Mm? Allez, un altro Italia. Ci piace. Allora, Bébé Brune, coups et blessures. Hein. Ah, oui. coups et blessures, bébé brune. Bonne réponse. Attenti a chi dice, come lo si dice in francese, un tube mondiale. Ascoltate. No, sai. Allora, L'arco, Israël. hein? Je crois pas, non. No. J'ai sicuro è la buona risposta. Antonio Sportivo. Tout le monde la conosce questa qui, eh? Allora, qui, nom du chanteur, de la chanson aussi, mais surtout, j'aimerais le titre du film, moi. Voilà. Mais vous allez me donner quand même le titre de la chanson, parce que la chanson, elle est connue. Hein. Je vous donne 10 points, même si vous ne me donnez pas exactement l'interprète. Mais je veux au moins le film et le titre de la chanson. C'est facile. Écoutez. Non. No, la On se calme. On se calme. E nous. Maria Domenica. La boom. La boom. E il titolo di questa canzone? Reality. Vi rammentate un nome di quello che cantava? No. No. No, Dirà Richard Dean Sanderson. Beh, oui. 10 punti, bravi! E continuiamo il nostro viaggio in canzone, ascoltate. Amore mio, È ancora tu. hai già mangiato? Sono ancora tu. Allora, Maria Allora, Domenica, tu hai il titolo, ma non vengo più di Sei ancora tu e ancora tu ci sei. Vabbè, un'amica Drupi. dateci 5 punti. Lucio, Ci basta- Un'amica Drupi. Lucio. Lucio Dalla. Lucio Battiste. Lucio Battisti, Battiste. voilà. Lucio Basafia. Brava! Anche Lucio Battisti ha été preso 10 punti di più. Meritavamo. Ecco. Mancadilla. Infatti, 150 punti, bravi! Là, comme dans des émissions de télé-réalité, il faut faire durer le suspense, il faut faire même la tête. Alors, sont-ils restés en tête? Nous allons le savoir De loin. tout de suite, maintenant. 180 punti, bravi! Siete i nostri sabientoni di stasera e ci sono i regali per tutto il mondo. Cu a Fnac Daiaccio i nostri vincitori hanno da podesta santa musica, fa belli regali e legge. L'altri sanno da Gampa cu i prodotti industriali di Corsica Gastronomia. Era una bella partita, bravi! L'avenir è là, sono sapientoni, bravi Dorna. Ma per la calma, vi voglio ringraziare, vi voglio ringraziare. Abbiamo imparato assai cose, come giocando ai sapientoni, Ecco, a ringraziarvi Patrizia,
Grazie a tutti, due squadre magnifiche. C'era un cervello stasera. Qui c'era proprio a Madeira. Volete giocare con noi? Ci iscrivete, andate pure sul sito internet di Uyogu, sabiantoni.tv o ci ritroverete in nostra pagina Facebook. I Sabiantoni vi salutano, vi ritroviamo da qui a poco. A ringraziarvi Patrizia, a ringraziare il pubblico qui, a ringraziare torna le due belle squadre stasera. A presto, ciao. Venera.